D'accordo, a dopo. Questa corsa riservata a puledri di 2 anni, sono in 8 dopo il ritiro di Kate Lakshmi. Questo è lo schieramento: 1 Canzone d'amore, 2 Cometa LL, 4 Camelot Call, 5 Concita Pax, 6 Corcovado, seconda linea, 7 Cannibal Fee, 8 Cobalto di No, 9 Calliope Trio. I favori netti per Canzone d'amore, addirittura 1,13 in chiusura. Parte veloce dall'esterno Corcovado, che va subito a condurre, mentre è rimasta subito staccata Concita Pax e anche Camelot Call. Ha perso la partenza, ma Concita Pax è fuori corso praticamente. Tanto i primi 200 per Corcovado in 15,5, partita con molta cautela Canzone d'amore. I cavalli stanno per completare i primi 400 metri di gara con leader sempre Corcovado, 31,6 per i 400. In seconda posizione si mantiene Cometa LL, mentre Canzone d'amore accenna a spostare all'esterno. Vediamo Andrea Farolfi, decide di anticipare Calliope Trio e muove al largo dopo 600 metri in 48,3. Ce l'è presa comodo Roberto Andreghetti con Corcovado fin qui. Ora Canzone d'amore avanza all'esterno, è seguita da Calliope Trio, mentre lungo la corda Cometa LL è superata da Canzone d'amore, che ora va con decisione su Corcovado. Tanto 1,39 il passaggio agli 800, 15,6 davanti alle tribune, con Corcovado in vantaggio su Canzone d'amore, Cometa lungo la corda, poi al largo anche Calliope Trio. Chilometro completato nell'ordine dell'1,19,3, 15,4 la frazione. Corsa che entra nel vivo a 500 dalla conclusione. Canzone d'amore impegna Corcovado, che replica bene lungo la corda. Canzone d'amore sempre al sediolo del leader a 400 dalla conclusione. Ora lo avvicina, 14,8 la frazione, si fa sul serio ora e i due prendono netto margine di vantaggio. Si staccano in lotta Corcovado e Canzone d'amore con un parziale in 15,2 per la curva. Entra in vantaggio Corcovado, deve essere però richiesto perché Canzone d'amore insiste a centropista. Corcovado in vantaggio, Canzone d'amore che ci prova ancora. Corcovado si allunga nel finale e vince nettamente il secondo posto per Canzone d'amore. Al terzo finisce bene Cannibal Fee, che batte Cobalto di No. 1,17,7 il ragguaglio conclusivo, 32 a chiudere, un doppio 32 anzi per gli ultimi 2 quarti. La vittoria per Corcovado, la prima in carriera alla terza uscita, mentre Canzone d'amore evita l'errore, ma non può andare oltre il secondo perché oggi Corcovado è centratissimo e vince davvero molto molto bene, con 1 minuto e 4 decimi per gli 800 metri finali. Secondo posto per Canzone d'amore, al terzo Cannibal Fee.